Buonasera a tutti, iniziamo questo incontro di studi sugli alimenti funzionali. Prendo la parola io in quanto lo abbiamo organizzato la professoressa Nicoli, che è qui accanto a me. Io nell'ambito di un progetto di ricerca che si intitola proprio Il tempo della mela, ed è un progetto del quale poi ci dirà qualcosa proprio la professoressa Nicoli, che è stato finanziato dalla Fondazione Friuli. Innanzitutto ho il compito di portarvi i saluti della direttrice del Dipartimento di Scienze Giuridiche, la professoressa Elena D'Orlando, che purtroppo non può essere presente per un impegno pregresso, ma mi ha pregato di esprimere il suo più ampio apprezzamento proprio per queste iniziative interdisciplinari che ci vedono rafforzare la collaborazione con il Dipartimento di Scienze Agroalimentari, Ambientali e Animali della nostra Università degli Studi di Udine. Io ruberò solo pochi minuti per rivolgere alcuni ringraziamenti. Il primo ringraziamento lo rivolgo ai componenti di questo progetto di ricerca che mi hanno coinvolto. Per me è stata la prima volta che ho partecipato a un progetto di ricerca del D4A, quindi è stata un'esperienza molto bella, un'esperienza formativa sul piano professionale ma anche sul piano umano, quindi ringrazio tutti i componenti del progetto. In modo particolare ringrazio la professoressa Vizzotto, che oggi è qui con noi non solo come componente del progetto di ricerca ma anche come coordinatrice del corso di studio di Scienza e Cultura del Cibo, che ci ha anche aiutato finanziariamente a organizzare questo incontro di studi, quindi la ringraziamo doppiamente. E a questi ringraziamenti unisco anche ovviamente il ringraziamento agli studenti proprio del corso di Scienza e Cultura del Cibo, del corso di Scienze e Tecnologie Alimentari e dei corsi dell'area giuridica, che sono oggi presenti in parte ovviamente qui in sala e in parte invece collegati da remoto. Un ringraziamento va anche alle relatrici che hanno accettato di partecipare a questo incontro, relatrici sia dell'Università degli Studi di Udine sia di altre università, e che ci hanno consentito anche di dare a questo incontro di studio un approccio interdisciplinare. Da ultimo consentitemi di ringraziare la dottoressa Giulia De Luca, che collabora con le professoresse D'Addezio, Maccioni e me nel Dipartimento di Scienze Giuridiche, che ci ha aiutato per tutta la parte organizzativa. Detto questo, auguro alle nostre relatrici e a tutti voi un buon lavoro e passo la parola alla professoressa Vizzotto per un ulteriore indirizzo di saluto. Grazie. Bene, ringrazio anch'io la professoressa Bolognini e sono particolarmente contenta di essere qua e di rappresentare in questa giornata di scambio di informazioni, di rappresentare, come dicevo, il corso di laurea di Scienza e Cultura del Cibo e anche sono particolarmente contenta di un momento di confluenza di un aspetto didattico, un aspetto che poi è confluito, no, in un aspetto di ricerca, in un gruppo di ricerca del quale sono contenta anche, scusate se mi ripeto queste espressioni di contentezza, ma sono contenta di far parte proprio perché siamo molto diversi dentro al gruppo di studio ed è un valore aggiunto questo. Parlare con colleghi che hanno approcci diversi ed è un valore aggiunto che io credo ci sia anche nel nostro corso di studio. Quindi ringrazio loro, ringrazio gli organizzatori e vi auguro un buon pomeriggio e un interessante pomeriggio, per me lo sarà di sicuro. Adesso tocca a me, buon pomeriggio a tutti e a tutte. Come è stato già accennato dalla professoressa Bolognini, questa giornata di studi si inserisce all'interno di un progetto dell'Ateneo di Udine che è stato finanziato dalla Fondazione Friuli ed è un progetto un po' particolare, nel senso che volutamente era un progetto che aveva l'obiettivo di mettere attorno a uno stesso tavolo delle competenze multi-interdisciplinari molto diverse, quindi l'ha ricordato la collega Vizzotto. Quindi mettere insieme delle competenze interdisciplinari focalizzate a studiare un tema di interesse sostanzialmente comune. Questo tema di interesse comune, il titolo l'ha già ricordato Silvia Bolognini, il titolo è Il tempo della mela, quindi potete capire chiaramente che l'oggetto di studio era la mela che ha molteplici significati, è un prodotto, come dire, polifunzionale, nel senso che
senza scomodare Adamo ed Eva, certamente comunque è un simbolo è un oggetto di comunicazione sociale, ovviamente è un frutto, lo sappiamo tutti, ma è anche un frutto un po' speciale perché in esso sono contenute delle sostanze di interesse perché hanno un ruolo ormai riconosciuto da un punto di vista scientifico di promozione della salute, di prevenzione di alcune importanti patologie. Quindi per certi versi potremmo definire la mela come dire, un alimento funzionale diciamo, per antonomasia. Di qui in qualche modo il collegamento tra il progetto e questa giornata di studi che si focalizza sugli alimenti funzionali. Alimenti che sono non giovanissimi. I progenitori degli alimenti funzionali sono stati, per chi è un po' più vecchio, certamente non mi rivolgo ai più giovani, agli studenti presenti in sala, ma vi ricordate i prodotti alleggeriti degli anni '80, i prodotti che a me piace definire alimenti senza un qualcosa che poteva essere dannoso per la salute, senza zuccheri piuttosto che senza grassi, senza colesterolo. Ecco, diciamo un'evoluzione di questi primi esempi di alimenti dedicati a proteggere la salute sono stati gli alimenti funzionali, che sono in realtà degli alimenti con la presenza di sostanze bioattive che quindi hanno un ruolo nel mantenimento del benessere e nella prevenzione di patologie. Ora, al di là del fatto che appunto gli alimenti funzionali hanno circa 40 anni, grosso modo, siamo ancora ben lontani da una chiara definizione, una definizione condivisa di che cosa davvero essi debbano essere, e siamo per forza di cose anche lontani da una normativa adeguata. Questo è un po' il motivo sostanzialmente di questa giornata di studi, che vuole un po' fare il punto della situazione guardando il tema da punti di vista giustamente diversi. Quindi parleremo di alimenti funzionali dal punto di vista tecnico, quindi affidandoci a una nutrizionista, e affronteremo la stessa tematica invece diciamo da un punto di vista di chi si occupa di diritto. E quindi da questa premessa non voglio rubare ulteriore tempo, parto direttamente con invitare la prima relatrice della nostra giornata, che è la professoressa Nicoletta Pellegrini, che è professoressa di Scienze Tecniche Dietetiche Applicate ed è una professoressa della nostra università. Perfetto, allora buongiorno a tutti, mi spiace tantissimo di non essere in presenza lì, ma ahimè dei sintomi influenzali che mi costringono per ovvi motivi a rimanermene a casa. E condivido la mia presentazione. Intanto vi racconto che sono molto contenta di essere comunque stata invitata in questo consenso e spero di non deludere nessuno con le cose che dirò. Allora, confermatevi che vedete la mia presentazione totalmente in modalità intera. Vediamo tutto, grazie. Perfetto, perfetto. Allora, dunque, ho l'arduo compito di iniziare, tra l'altro, a parlarvi di alimenti funzionali e ahimè devo premettere che non sono proprio il mio forte, nonostante abbia insegnato per molti anni un corso che addirittura si intitolava Alimenti funzionali. Ok, allora in quale contesto inseriamo gli alimenti funzionali? Nell'evoluzione del concetto di dieta, nel senso che immaginate che prima della seconda guerra mondiale l'obiettivo era avere una dieta adeguata, intesa una dieta che potesse fornirci energia, micro e macronutrienti per evitare condizioni di carenza. Dopo la seconda guerra mondiale, che è un po' lo spartiacque per noi nutrizionisti, le condizioni economiche erano molto migliorate, quindi la possibilità di acquistare alimenti e quindi poter mangiare di più era risultata abbastanza diffusa per la popolazione generale, facciamo ad esempio in Italia. Ma nel frattempo ci si rese conto
conto che il consumo di alimenti, seppur risultava in grado di coprirci le nostre necessità di energia micro e macro, poteva però portarci a delle condizioni di sviluppare patologie che noi chiamiamo cronico-degenerative o non trasmissibili. Se infatti guardiamo questa diapositiva in cui sono riportati gli anni persi per malattie o disabilità, per appunto le patologie cronico-degenerative come le malattie cardiovascolari, il tumore e il diabete di tipo 2, i fattori legati alla dieta, che sono la barra rossa, rappresentano una componente importante. Non solo, se guardiamo questo violino rappresenta l'alta pressione, quindi l'avere una pressione troppo alta, che di solito è correlata anche a un'eccessiva introduzione di sale. Infatti nel 2017 è stato dimostrato che 11 milioni di morti globali potevano essere attribuiti a fattori di rischio legati alla dieta, per esempio l'alto contenuto di sodio, il basso contenuto di cereali integrali, il basso consumo di frutta o il basso consumo di frutta a guscio. Quindi la dieta non poteva solo essere più adeguata, quindi coprire energia, macro e micronutrienti, ma doveva essere anche ottimale, cioè doveva contenere alimenti e in quantità e in frequenza tali da promuovere la salute e ridurre il rischio di incorrere in quelle malattie che erano proprio legate all'alimentazione. E qui si inseriscono gli alimenti funzionali. Ma chi si è inventato questo concetto? I giapponesi. I giapponesi già nel 1984, quindi oramai tantissimi anni fa, si preoccuparono dell'aumento vertiginoso dei costi della sanità pubblica legati all'occidentalizzazione della dieta e quindi anche a un aumento esponenziale delle patologie dietocorrelate. Quindi il governo, in particolare il Ministero dell'Educazione, introdusse questo concetto che poi in realtà, guardando bene alcuni documenti che avevo per preparare questa presentazione, proibì anche il termine alimento funzionale, che richiamava un po' il concetto di farmaco, che sostituì con l'idea dell'alimento salutare, che era probabilmente più attinente. In effetti ogni tanto mi sentirete parlare di alimento salutare piuttosto che di funzionale. E fu introdotto anche un sistema FOJU che dava alcune indicazioni per poter inserire un dato alimento nell'idea dell'alimento appunto funzionale e poter avere un marchio. Come esempio vi riporto questa Five Mini, che era un soft drink arricchito in fibra, appunto, che aveva avuto il marchio FOJU. Circa una quindicina d'anni dopo anche l'Europa risponde a quest'idea e viene fatta un'azione congiunta tra scienziati degli alimenti e della nutrizione, rappresentanti dell'industria sotto l'egida dell'Europa e della Commissione europea per la definizione di un alimento funzionale. Quindi che diavolo è un alimento funzionale? È un alimento che svolge una o più funzioni benefiche nell'organismo al di là degli effetti nutrizionali, quindi inteso al di là del fatto che ci fornisca energia, micro e macronutrienti, in modo che possa migliorare lo stato di salute generale o addirittura ridurre il rischio di malattie. Ci sono un paio di parole che sono molto importanti che mi permetto di sottolineare in questa definizione. Questo effetto deve essere in modo soddisfacente dimostrato e questo vedremo è un grande collo di bottiglia. Cosa dice ancora la definizione? Che un alimento funzionale deve rimanere un alimento funzionale, quindi un alimento, quindi non pillole, non capsule, e deve essere parte di una dieta normale, quindi deve essere sostanzialmente consumato in quantità come consumiamo gli alimenti, quindi quello che noi nutrizionisti chiamiamo porzione standard per una frequenza di consumo sensata. Non devo consumarne quantità industriale, ma devo semplicemente consumarne in quantità normali all'interno di una dieta ottimale.
La definizione aggiunge anche quale tipologia di alimento chiameremo funzionale, un alimento naturale, quindi una mela oppure un broccolo. Un broccolo, perché un broccolo? Una porzione di broccoli, quindi 200 grammi, che potete addirittura consumare con una frequenza di un paio di volte al giorno, contengono delle sostanze bioattive naturalmente che possono svolgere delle importanti funzioni sull'organismo. Per esempio i glucosinolati modulano enzimi che ci permettono di espellere velocemente le sostanze potenzialmente cancerogene, l'acido ascorbico, che è una vitamina ma che può essere anche utile per esempio ridurre lo stress ossidativo delle cellule o migliorare le funzioni cerebrali, i polifenoli, che possono per esempio svolgere un importante ruolo sulla funzione cognitiva, soprattutto negli anziani, e i carotenoidi, che possono anche questi proteggerci dall'insulto cancerogeno. Quindi tutto ciò in un normale broccolo, in una normale porzione. Però un alimento funzionale può essere anche un alimento a cui ho aggiunto qualcosa. Gli omega 3 sono degli acidi grassi che sappiamo essere protettivi nel caso del cuore, che mantengono costante la pressione sanguigna, riducono i trigliceridi e probabilmente svolgono anche un effetto neuroprotettivo. Sono contenuti solo nel pesce. Il pesce è un alimento che alla popolazione generale non piace tantissimo e non segue le frequenze di consumo raccomandate, che sono almeno 3 a settimana, e quindi cosa ci può essere di più utile che produrre un latte addizionato di omega 3. Un'altra tipologia di alimento funzionale può essere quello di rimuovere qualcosa che è potenzialmente aterogenico, come il colesterolo, e quindi da qui un burro a ridotto contenuto di colesterolo. Oppure posso fare un alimento a cui uno o più componenti è stato modificato. In particolare posso per esempio fare una formula in cui una formula per infanti in cui le proteine del latte sono state parzialmente idrolizzate per ridurre l'allergenicità del prodotto. Oppure posso anche aumentare la biodisponibilità di uno o più componenti. Per esempio potrei incapsulare il licopene, che è un carotenoide con probabilmente ruolo protettivo, e che potrei infilarlo per esempio in una passata e renderlo più biodisponibile. Oppure posso fare una combinazione di tutte le possibilità precedenti. Cosa dice ancora la definizione? Che un alimento funzionale può non essere funzionale per tutte le categorie di popolazione, le tipologie di popolazione, ma solo per particolari gruppi di popolazione. Ma sicuramente è indirizzato alla popolazione in generale, quindi non è un farmaco e lo dovrei acquistare sullo scaffale del supermercato perché è rivolto alla popolazione che sta bene, vuole rimanere in salute e evitare l'insorgenza di patologie. Negli ultimi 20 anni il concetto di alimento funzionale è molto piaciuto, ha maturato un forte interesse, si è maturato verso questo concetto un forte interesse. Ai consumatori è piaciuto molto, quindi è una parola che tranquillamente viene utilizzato anche nel parlar comune, e alle aziende è piaciuto molto perché cosa ci può essere meglio se non poter pubblicizzare qualcosa che ha addirittura delle funzioni in più rispetto al fatto di fornirmi energia e nutrienti. Ovviamente qual è stato il problema? Che, come vedete dalla definizione, questa era una definizione scientifica e alla definizione scientifica non è mai seguita una definizione legale. E a mio avviso non è stato neanche tanto strano, perché all'interno degli alimenti funzionali ci sono alimenti profondamente diversi che vanno dal broccolo o la mela fino addirittura ai latti in formula per infanti. Di conseguenza, invece di una definizione legale, si è pensato che potesse essere utile aggiungere agli alimenti delle informazioni, quindi delle indicazioni che facessero riferimento alla salute, ma ovviamente tutto questo andava normato. E quindi nel 2006 nasce il 1924, che è un regolamento che riguarda giusto appunto le indicazioni
nutrizionali e sulla salute, che possono essere apposte sui prodotti che sono già preconfezionati, un'indicazione sulla salute, perché in questa presentazione non ci interessano quelle nutrizionali ma più quelle sulla salute, e qualunque indicazione che affermi, suggerisca e sottintenda l'esistenza di un rapporto tra una categoria di alimenti, un alimento o uno dei componenti e la salute. Quindi c'è una relazione tra il fatto che io possa consumare quell'alimento e possa avere un effetto positivo sulla salute. Quindi dietro ci sta, aleggia il concetto dell'alimento funzionale. In particolare ci sono 2 articoli in questo regolamento che riguardano appunto le indicazioni salutistiche. Le indicazioni che riguardano una sostanza rispetto nutritivo o alto rispetto alla crescita, allo sviluppo e alle funzioni dell'organismo, alle funzioni psicologiche e comportamentali o anche al dimagrimento o al controllo del peso. E l'articolo 14 addirittura che riguarda la riduzione di fattori di rischio legati a una patologia e indicazioni che si riferiscono allo sviluppo e alla salute dei bambini, quindi un segmento della popolazione particolarmente vulnerabile. Ma cosa c'è in questo regolamento dal mio punto di vista molto importante, che è figlio anche della definizione di cui parlavo prima? Il fatto che, articolo 6, ci debba essere una verifica della fondatezza scientifica dell'indicazione che io devo apporre sul pacco. Però, perché come dicono tutti questi regolamenti, non escluso il 1924, l'informazione deve essere chiara, non deve essere fuorviante, deve essere informativa per il consumatore, che ha avuto le informazioni corrette fa delle scelte consapevoli. Chi verifica, chi vaglia la fondatezza scientifica? L'Autorità Europea per la Sicurezza Alimentare. Allora, come si fa a fare la fondatezza scientifica delle indicazioni? Vi do giusto una pillola di che cosa deve fare il povero nutrizionista per dimostrare l'efficacia di un dato prodotto. Allora, supponete che io abbia sviluppato e peraltro è vero, una pasta con pre-probiotici. Entrambi dovrebbero avere un ruolo sul miglioramento dell'ecosistema del microbiota intestinale, quindi sulle funzioni intestinali, nonché sul miglioramento del microbiota che alberga nel nostro intestino. Ok, come faccio a verificarne l'effetto? Devo arruolare un certo numero di soggetti, questi soggetti dovrebbero essere sani, perché questi sono alimenti per la popolazione in generale. Questa è una pasta che io non mi aspetto di vendere in farmacia, devo vendere al supermercato, quindi la popolazione deve essere sana. Quanto deve essere grande il numero di soggetti che arruolo? Beh, diciamo, deve essere compatibile anche con i soldi che ho a disposizione per fare lo studio, ma non deve essere piccolo per evitare di non trovare risultati perché la popolazione è troppo piccola. Divido il gruppo in 2. Uno farà il trattamento, ovvero mangerà la pasta con i probiotici e prebiotici, e l'altro un trattamento analogo ma senza pre e probiotici, perché i 2 trattamenti devono essere meglio sarebbe che fossero assolutamente riconoscibili dai soggetti, perché il soggetto non si deve predisporre a cambiamenti psicologici verso il fatto che crede di consumare la pasta che gli fa bene. Quanto lungo sarà il trattamento? Anche qua molto difficile, vedete, ci ho messo un punto di domanda, perché quanto lungo? Abbastanza perché si possono vedere effetti che io posso andare a misurare, ma il nostro organismo è un organismo in grado di tollerare molto i cambiamenti, no? Ci scontriamo contro l'effetto che viene chiamato omeostasi, cioè io cerco di mantenere una condizione sempre uguale anche se cambia qualcosa nella mia alimentazione. Quindi deve essere lungo abbastanza. Ma immaginate dover mangiare la stessa pasta che vi do io per più di 3 mesi, tutti i giorni. Ora questo ovviamente deve essere, quanto lungo il trattamento, deve essere un compromesso tra quanto i miei volontari riusciranno a consumare la pasta consecutivamente senza fregare e quindi senza non mangiarla, e quanto tempo ci vorrà che ci sarà un effetto. E poi cosa faccio? Devo analizzare dei campioni biologici, perché ovviamente non posso uccidere i miei volontari per verificare che ci sia successo qualcosa nel loro intestino. Quindi raccolgo per esempio le feci e dovrò trovare dei marcatori che siano in grado di dimostrarmi che l'effetto c'è stato.
come capite, come avete spero brevemente capito, è tutto molto complicato. E infatti, se andiamo a interrogare il registro dove vengono riportati, vi ho riportato in fondo il sito, tutti i claim autorizzati nell'ambito, tutti i claim in realtà autorizzati e non autorizzati nell'ambito appunto degli health claim, quindi dei claim sulla salute, le indicazioni sulla salute, troviamo che sono state richieste più di 2000 richieste di avere un'autorizzazione per un dato claim e ne sono stati approvati 267 che rappresentano circa l'11%. Ma perché? Per la maggior parte dei casi perché coloro che hanno presentato il dossier non sono stati in grado di supportare in modo scientifico e sostenibile che c'era un effetto sulla salute, che avevano visto qualcosa. Ok. E cosa troviamo tra gli alimenti autorizzati? Mi sono divertita ad andare a guardarlo per voi. Sono 3 alimenti, in particolare alimenti naturali, quindi quelli che sono per i nutrizionisti il miglior idea di alimento funzionale. 30 grammi di noci al giorno ci migliora l'elasticità dei vasi, 100 grammi al giorno di prugne secche contribuiscono alla normale funzione intestinale e 2 litri d'acqua al giorno ci mantengono le normali funzioni cognitive e fisiologiche dell'organismo. Non granché, francamente. Tutto il resto in realtà è legato alla presenza di composti o i claim sono dedicati a particolari sostanze che l'industria alimentare sostanzialmente può aggiungere ai nostri alimenti. Quindi qui vi ho fatto un collage relativi ad alcune fibre. Noi abbiamo fibre dell'endosperma del frumento che possono contribuire alla riduzione della risposta glicemica postprandiale, quindi un evento che è considerato positivo, oppure fibre da orzo, da avena e da segale che possono contribuire all'incremento della massa fecale, quindi migliorare le funzioni intestinali, oppure pectine, quindi la fibra contenuta per esempio nelle mele, che possono contribuire a ridurre l'escursione glicemica postprandiale oppure a mantenere normali i livelli di colesterolo. Quindi tutti aspetti che alla fine avranno un risultato positivo sulla nostra salute. Ma sono claim legati a singoli ingredienti. Cosa fa allora l'industria alimentare? Ci può aggiungere per esempio la cicoria, l'inulina da cicoria che contribuisce alle normali funzioni intestinali aumentando appunto la frequenza di evacuazioni e quindi riporta sui suoi biscotti che un elevato contenuto di fibra contribuisce a mantenere una normale funzionalità intestinale. Ok. Nella tabella nutrizionale notiamo che c'è un discreto quantitativo di fibre, perché effettivamente i biscotti di solito non contengono fino addirittura 11 grammi di fibre. Ma notiamo anche un'altra cosa con grande raccapriccio del nutrizionista. Ci sono per 100 grammi i biscotti in questione contengono 1 grammo di sale. Ora, secondo la tabellina che vedete in fondo nella diapositiva, per noi nutrizionisti, alimenti che hanno un contenuto di sale superiore a 1 grammo per 100 grammi, quindi da 1 grammo a 1,2, dovrebbero essere consumati molto raramente. E invece dovremmo quotidianamente consumare alimenti con 0,3 grammi per 100 grammi. Quindi, che cosa ci dice questo? Ok, ti ci ho aggiunto un componente funzionale che svolge delle funzioni per il tuo intestino, ma la tipologia di prodotto non è un granché, francamente. Per esempio, contiene tanto sale che abbiamo visto essere uno dei fattori di rischio alimentari per la mortalità generale. E questo vi chiederete, ma perché? Non dovevano fuorviare il consumatore? C'è un piccolo dettaglio che mi piace sottolineare in questo consenso, che già nel regolamento 1924 del 2006, quindi quasi un ventennio fa, si riportava nelle sue premesse la necessità di fare dei profili nutrizionali. Cosa voleva dire? Voleva dire che
poteva porre delle indicazioni nutrizionali, non solo perché nel mio biscotto c'era la fibra che serviva a poter definire, a poter avere l'indicazione nutrizionale sul pacco, ma anche perché il prodotto aveva una buona qualità nutrizionale, quindi non eccedeva per esempio il sale. Nel 2008 l'EFSA esce con un documento dicendo questi sono i criteri secondo me che si dovrebbero usare per definire il profilo nutrizionale degli alimenti, il Green Deal, quindi un documento del 2019 che sta cercando di portare l'Europa fino a essere un continente a zero impatto nel 2050, come vedete sottolineato, ci dice che è necessario fare i profili nutrizionali perché questo può restringere la promozione di quegli alimenti che tanto salutari non sono e nonostante abbiano un claim sulla superficie, sul pacco principale, sulla facciata principale del pacco. Nel 2020 altro documento che ancora sottolinea l'importanza dei claim, e quindi indicando che dovrebbero essere per esempio valori massimi da non superare per certi nutrienti, tra cui principalmente sale, grassi e gli zuccheri, per poter aggiungere un claim al prodotto. E questo appunto per non ingannare il consumatore quando fa scelte salutari. Quindi come posso concludere questa mia presentazione? Il punto di vista della nutrizionista sugli alimenti funzionali. Gli alimenti funzionali non servono. L'attenzione andrebbe spostata sulla dieta, perché la dieta deve essere bilanciata e ottimale, già che ci siamo, anche sostenibile e accessibile a tutti, secondo quelle che sono le indicazioni attuali di dieta sostenibile e salutare, per prevenire l'insorgenza delle patologie, perché attenzione, non ci sono in realtà alimenti cattivi e buoni, ma ci sono alimenti che possono essere consumati che devono essere consumati con frequenze e quantità diverse. Infine, sicuramente quello che sa da fare, visto che siamo in un contesto anche di giuristi, è che il 1924 deve essere implementato e sicuramente c'è un'estrema necessità di dover definire i profili nutrizionali. E con questo spero che una mela, perché non ne mangio almeno 2, mi tolga il medico di turno. E vi ringrazio per l'attenzione. Grazie Nicoletta, il tuo intervento è stato puntuale e ci sono forse qualche domanda che avrei voglia di farti, ma le tengo per la fine della giornata. Diamo a questo punto spazio alla seconda relatrice, che è la professoressa Alessandra Di Lauro, professoressa di diritto agrario dell'Università di Pisa. Anche lei ci segue da remoto, la vediamo già sul video e quindi le diamo la parola. Grazie, grazie agli organizzatori di questo incontro e grazie in particolare alla professoressa Bolognini che mi ha coinvolto in questa iniziativa appassionante, molto interessante. Dirò subito che il punto di vista già espresso dalla collega che mi ha preceduto, la professoressa Pellegrini, è un punto di vista che per certi versi mi sento di condividere. Lei ha anticipato molte cose che riguardano appunto la complessità del riferimento all'alimento funzionale e direi la complessità del riferimento all'alimento, e quindi proprio per questo motivo, in una sorta di divisione dei compiti, ho scelto di affrontare l'esplorazione dei confini dell'alimento in generale. Procederò alla condivisione dello schermo, dovrei riuscirci, mi direte, credo di averlo fatto. Potete darmi un ritorno? Sì, vediamo tutto. Grazie Alessandra. Grazie Silvia.
Dunque diceva un po' questi confini mobili, partendo da un riferimento che è un riferimento testuale, un riferimento che non solo ci guida nell'esplorazione appunto di questi i confini, ma ci posiziona in un modo molto particolare, perché proprio la categoria dell'alimento, prima la professoressa Pellegrini parlava delle definizioni, ecco, proprio la categoria dell'alimento è già una categoria che di per sé crea una serie di problemi. Ci sono molti profili problematici collegati alla definizione di alimento presente nel regolamento 178 del 2002, un regolamento e una definizione che immagino ampiamente conosciuta, sulla quale non mi soffermo, se non per sottolineare un elemento abbastanza inconsueto, cioè il fatto che il riferimento testuale all'alimento e anche all'acqua, poi come alimento, ho inserito quel riferimento all'acqua perché fra un poco la collega parlerà proprio dell'acqua e dei profili funzionali e salutistici relativi all'acqua. Ecco, questo riferimento all'alimento arriva nel 2002 e arriva suscitando una riflessione proprio sul dato di ciò che era stato dato per scontato sino a quel momento, paradossalmente potremmo anche dire, e arriva come una rivelazione di ciò che è considerato banale. L'alimento, sappiamo cos'è, è banale identificarlo. In realtà già dalla modalità di scelta del legislatore nella definizione, risulta evidente che il quadro normativo che stiamo affrontando e anche la volontà di definire questo quadro intorno alla cornice del concetto alimento è un quadro fluido, è un quadro dinamico, è un quadro mobile, caratterizzato, lo dico, da una serie di finzioni giuridiche. Quando si definisce in positivo cos'è l'alimento, si fa riferimento a un elemento che è la destinazione, come potremmo dire, la destinazione all'uso, la destinazione a essere ingerita, senza fare riferimento al profilo nutrizionale. E quando invece si fa un elenco delle esclusioni, tutto ciò che non è alimento, in realtà abbiamo all'interno di quella delle categorie evocate, una serie di categorie che dovrebbero fare da confine al concetto di alimento, ma rispetto alle quali ci troviamo a essere un po' mal posizionati. I confini esterni dovrebbero essere delineati dal concetto, dalla categoria di medicinale, dalla categoria di cosmetico, da quella del tabacco, da quella della sostanza stupefacente, anche dei residui e contaminanti, perché non dovrebbero esserci nell'alimento, però in realtà sono scelte, cioè dietro tutto questo c'è una scelta di ordine politico, di ordine sociale, di ordine culturale, quindi c'è l'espressione di indicazioni che sono altre rispetto a questo tentativo che potremmo voler compiere di individuare la vera natura di ciò che è un alimento. Ma proprio questo riferimento alla banalità, alla conoscibilità del concetto di alimento, ci torna utile perché negli studi recenti, soprattutto di sociologia, non necessariamente, devo dire nella maggior parte dei riferimenti che qui utilizzerò per individuare una sorta di metodo, non dedicati all'alimento, il dato per scontato viene costruito come un processo che appunto contiene quella che i giuristi potrebbero chiamare una finzione giuridica, cioè viene dato per inevitabile quella che è una creazione convenzionale, viene dato ciò che è per
collettivo, cioè per universale tutto ciò che invece è collettivo e che comunque è il frutto o potrebbe essere il frutto di un dominio sociale, quindi non tanto dell'espressione di uno standard, di una statistica, ma di un dominio sociale e culturale sul quale poi mi troverò a riflettere anche fra poco. In realtà, proprio partendo da questa rivelazione e riflessione intorno al concetto di alimento, mi permetto di sottolineare che non molti anni fa è stato curato una pubblicazione collettiva che mi permetto di indicare perché tra l'altro è scaricabile in accesso libero, alla quale hanno contribuito una serie di relatori che partecipavano meno al progetto che è la base poi di questo volume, che è un progetto creato all'interno del CNR francese in un atelier che è chiamato L'Alimento, che valuta appunto le frontiere tra i diversi prodotti, e un volume a cui ha partecipato anche la professoressa Lattanzi e la professoressa Noccioni dell'Università di Udine, e nel cui abbiamo cercato di indagare le rotture del concetto di alimento, gli elementi di confine, fino ad arrivare a parlare dell'alimento nell'ambito degli aiuti alimentari, diciamo, un riferimento tragicamente molto presente in questo momento, un riferimento all'alimento negli aiuti alimentari come una merce come le altre, quando invece un alimento non è una merce come le altre. Alla base di queste riflessioni e soprattutto riconsiderando la riflessione alla luce dell'attrazione verso la ricerca di una funzionalità altra degli alimenti e quindi attraverso questo riferimento così complesso, rischioso alla salute, è normale che uno delle sponde, uno dei confini più indagabili resta quello del medicinale, che sembra un confine esterno apparentemente, però proprio andando verso i margini di quella che è il nostro campo d'azione, l'alimento, ecco, forse in questo non convenzionale potremmo trovare qualcosa di adatto alla nostra indagine, o perlomeno è il percorso che io ho seguito. Nell'ambito di questo percorso sottolineo spesso che si ritrovano non solo delle fonti normative, nel senso indicate come delle disposizioni di legge che via via definiscono delle categorie di confine, non solo quella del medicinale, ma poi quella del cosmetico, quella degli alimenti destinati a un'alimentazione particolare, prodotti dietetici destinati alle prime infanzia, prodotti accompagnati da claims nutrizionali e salutistici, integratori, ma si valuta e viene valutata da un punto di vista giurisprudenziale proprio la categoria del medicinale attraverso questi due riferimenti che vedete sono abbastanza conosciuti: medicinale per funzione e medicinale per presentazione. Ora, proprio l'interpretazione di queste due categorie è un'interpretazione molto diversa da parte della Corte di Giustizia, perché in un caso l'interpretazione è di carattere piuttosto estensivo, cioè si ha la volontà di poter ampliare la categoria del medicinale per presentazione o per funzione. In altri casi invece è di carattere restrittivo, e qui la Corte di Giustizia afferma perché non si può banalizzare il medicinale, ma il punto è che concentrando l'attenzione
della giurisprudenza sul medicinale come categoria, come dire, da salvaguardare, si finisce per certi versi per banalizzare la nozione di alimento, come se l'alimento potesse essere banalizzato. Ecco, questi riferimenti che voi ritrovate a controversie abbastanza conosciute, quella delle limpillole, quella del riso rosso, dei prodotti a base di piante aromatiche, eccetera, individuano proprio, denunciano questo approccio giurisprudenziale, un approccio che è ancora più complesso, in quanto è un approccio che rappresenta una serie di fluttuazioni diverse, quando si fa riferimento a dei prodotti che possono entrare o meno nella categoria dei novel food a seconda che siano tradizionali o meno, ma di luoghi geografici determinati. Se lo sono nell'ambito dell'Unione Europea, allora non sono novel food. Se lo sono invece in altri ambiti geografici, diventano novel food, anche se in quegli ambiti sono tradizionali, oppure creano delle categorie che sono già fluide di per sé stesso. La vicenda dei fiori di Bach, che possono essere in uno stato medicinale, in un altro alimento integratore alimentare, all'interno dello stesso stato membro, possono cambiare veste, è esemplificativa e emblematica di questo contesto. Ma la verità è che in questi ambiti ci troviamo a dover, probabilmente da giuristi, sorvegliare la possibile realizzazione di impatti non democratici, perché la fluidità in sé non è né bella né brutta né cattiva né buona né giusta né ingiusta, ma i risultati di questa fluidità possono essere dei risultati devastanti in termini, per esempio, di accesso, possono ripercuotersi sulla dignità dell'accesso all'alimentazione e all'accesso anche a un'alimentazione che possa essere collegata al concetto di salute. E quando prima si ricordava che impatto ha l'alimentazione sulla salute degli uomini, ecco, questo legame non solo è evidente, ma è evidente anche quali sono gli interessi in gioco intorno all'alimentazione. E l'altro elemento da sorvegliare è la banalizzazione del concetto di alimento. Cosa assistiamo qui? Ho riunito una carrellata di, diciamo, possibili esempi di linee di confine. Assistiamo alla realizzazione di prodotti che sono lì al confine, sono borderline tra si pongono come dei cosmetici, perché in questo caso si tratta di uno smalto per le unghie, ma nello stesso tempo sono alimenti, perché sono destinati, sono realizzati da questa in collaborazione con la multinazionale americana che è Commercial Spezie, con la stessa linea utilizzata per aromatizzare il pollo arrosto. E quindi cos'è questo prodotto? È uno smalto, un cosmetico, però è commestibile, come dire, e in questo caso è destinato a essere consumato, a rompere delle categorie, delle linee di confine. La riflessione intorno alle linee di confine, di che cos'è la natura vera, diciamo, dell'alimento, e oggi anche travolta dalle riflessioni intorno alla cosiddetta rivoluzione californiana, di cui lì vedete una piccola mappa, che porta alla costruzione, alla fabbricazione di alimenti che non hanno nulla a che vedere con l'alimento che convenzionalmente, tradizionalmente potremmo aspettarci. Quindi la creazione di latte usando il lievito, di hamburger con un sangue vegetale, di formaggi con latte diversi, maionese senza uova, eccetera, eccetera, e spingono i confini di ciò che è alimento, ma sono anche, individuano dei prodotti che da un certo punto di vista potrebbero essere
sostenibili, sia da un punto di vista ambientale che da un punto di vista della salute, perché possono essere costruiti per rispondere a esigenze funzionali. Nello stesso tempo la realizzazione di questi alimenti è nelle mani di pochi, quindi c'è un processo di privatizzazione del sapere, della conoscenza e anche dell'applicazione tecnica. Altri elementi di riflessione arrivano da quel settore che viene chiamato quello della gastronomia computazionale, un settore che tiene insieme una serie di dati che sono ormai conosciuti sulla gastronomia e che creando e lavorando sulle cosiddette impronte digitali riesce a ricostruire gli elementi gastronomici che sono propri di una cultura, tentando di, ancora una volta, rompere le linee di ciò che è la tradizione per miscelare i sapori e i gusti in maniera diversa al fine eventualmente di migliorare la salute e la nutrizione. Quindi anche qui abbiamo dei rapporti interdisciplinari che arrivano a costruire qualcosa che di diverso, di nuovo, e che dovremmo considerare un alimento. Ci sono altre linee di indagine che ci portano a altre riflessioni. Una di queste è senz'altro quella della cosiddetta gastronomia o cucina cognitiva, che tiene conto delle reazioni individuabili sulla base delle conoscenze neuroscientifiche che si realizzano nell'incontro con un alimento e lavorano gli alimenti sulla base delle reazioni neurocognitive. Questo riferimento a questa decisione della Corte di Giustizia, nella quale si chiedeva alla Corte di Giustizia se potesse essere riconosciuta la natura, la categoria di opera a un sapore, il sapore di un formaggio, e secondo me sarà un altro dei confini che ci troveremo a vedere o meno valicato, e cioè quella dell'appropriazione di elementi sensoriali che potranno o potrebbero essere registrati sulla base di proprietà riconoscibili come brevetti, come marchi, come novità, come diritto d'autore, come design, e che elimineranno dalla sfera pubblica, dal bene pubblico, l'alimento che dovrebbe costituire qualcosa di diverso da una merce come le altre. C'è un altro elemento di cui ho titubanza a parlare davanti alle competenze che sono presenti oggi in questa platea, anche nella platea dei relatori, giustamente, perché i riferimenti al rilievo che ha la struttura dell'alimento rispetto alla funzione che poi l'alimento può svolgere, e anche questo riferimento tende in alcuni casi a saltare in alcune dei riferimenti funzionali. Noi lo osserviamo nel settore della pubblicità. C'è un caso abbastanza recente, non recentissimo, che riguarda appunto un formaggino in cui c'è una presenza di verdure, il cui slogan recitava con un formaggino, un piatto di verdure, si toglie il problema, diciamo, dell'accesso alle verdure da parte dei bambini. Ecco. E lì si è verificato che in realtà il quantitativo di verdure presenti nel formaggino non può corrispondere all'apporto di un piatto di verdure, ma se da quello che comprendo da questo tipo di studi è proprio la struttura, il fatto di masticare piuttosto che di bere, il fatto che per esempio l'impatto di un succo di frutta non corrisponde alla nutrizione, diciamo, all'accesso, all'assunzione di un frutto. Ecco, proprio questo può
individuare altre linee di indagine, di profili di ingannevolezza, se vogliamo, nelle indicazioni, in alcune indicazioni funzionali, quando rapidamente si trasferiscano le qualità di un alimento, prima venivano citati i broccoli, la struttura delle sostanze contenute nei broccoli, ma che non sono accompagnati da quella struttura che comporta un processo di metabolizzazione dell'alimento differente. Quali sono quindi le mie riflessioni finali a questo punto? Sono delle riflessioni che portano a rivalutare la categoria del nomade dell'alimento e dei suoi confini, perché in realtà sia nel concetto di salute, che qui è richiamato dall'alimento funzionale, che nel concetto, nella categoria dell'alimento e delle sue diverse declinazioni, e c'è molto di noi, ci sono elementi di risposta che passano attraverso la valutazione delle diverse nozioni che ho evocato come costruzioni biologiche, pensiamo per esempio alla salute, ma anche come costruzioni sociali e culturali. E questa costruzione sociale e culturale non può che essere dinamica, e essendo dinamica non potremo che sposare alcuni metodi diffusi in una letteratura sociologica, che sono appunto i metodi dell'analisi nomade, della verifica, della vigilanza rispetto alla mobilità di questi confini, perché appunto, proprio per concludere, secondo questo sociologo americano, il ricercatore, vorrei sostituire la parola intellettuale usata nel suo scritto della parola ricercatore, dovrebbe somigliare più a Marco Polo che a Robinson Crusoe, sempre in spostamento Marco Polo e mai veramente in una posizione statica. Ho concluso. Grazie professoressa Di Lauro, la ringrazio soprattutto per aver forse focalizzato questa complessità che gli alimenti hanno proprio in maniera intrinseca, racchiudono tutta una serie di valori di natura culturale, sociale e anche di natura scientifica. Stamattina a lezione ai miei studenti raccontavo che lavorare sugli alimenti è di una complicatezza inaudita, proprio perché in generale, parlo da un punto di vista tecnico evidentemente, non sappiamo esattamente che cosa essi contengono, perlomeno quante sostanze siano in grado quante sostanze contengono, non solo, ma soprattutto ignoriamo fondamentalmente poi come queste sostanze si comportano nel nostro organismo in relazione a come l'alimento, la materia prima viene trasformata, viene conservata, viene assunta, in che modalità. Quindi le famose verdurine dentro al formaggino che probabilmente aiutano, come dire, fanno capire al bambino, insomma, diciamo, vengono date dei prodotti che in altre condizioni non li mangerebbe il bambino, ma certamente quelle verdure non sappiamo poi in quella matrice alimentare, a contatto con una matrice dei componenti che sono diversi, non si sa sostanzialmente che interazioni avvengono e soprattutto se quelle sostanze preziose contenute in quelle verdure poi sono magari più bioaccessibili e più biodisponibili. È un tema, devo dire, estremamente sfidante e non a caso questo proprio era anche una parte di quel progetto di cui abbiamo parlato prima e che, voglio dire, da cui poi è nato questo incontro. Bene, io quindi direi che passiamo a questo punto dai confini mobili degli alimenti all'acqua.
stata citata come essere uno degli alimenti. E a questo punto lascio la parola alla professoressa Forti, che è sempre professoressa di diritto agrario della Libera Università Mediterranea Giuseppe De Gennaro di Bari. Grazie. Grazie mille. Buonasera a tutti, ringrazio anch'io tantissimo gli organizzatori e la professoressa Bolognini per questo invito graditissimo. Qui si passa, diciamo, dai confini mobili ai confini liquidi. L'acqua, il tema dell'acqua rischia davvero di farmi affogare. Perché? Perché poi tra l'altro il tema dell'acqua soprattutto in questi anni è stato oggetto di numerosissimi dibattiti, confronti a tutti i livelli. Innanzitutto perché l'acqua è lo sappiamo, una risorsa limitata, è una risorsa contesa. E perché di fronte allo spettro, ormai non più soltanto uno spettro dei cambiamenti climatici, ecco, l'acqua rischia di essere una delle risorse più penalizzate. Quindi il primo problema di fronte al quale, diciamo, il giurista, no, si trova quando tocca il tema dell'acqua è proprio quello della sicurezza alimentare, della security, food security, quindi della accessibilità all'acqua che deve essere garantita a tutti. Ed è questo un tema sul quale negli ultimi anni il diritto è intervenuto ripetutamente a tutti i livelli. A livello internazionale ricordo soltanto una delle tante risoluzioni dell'ONU, una delle più famose del 2010, che riconosce proprio il diritto all'acqua potabile, sicura e ai servizi igienici come un diritto essenziale, come un diritto che è, come dire, prodomo al pieno godimento dei diritti umani. Attualmente Agenda 2030 ci ricorda nel suo goal numero 6 più o meno la stessa cosa. Cioè individua l'acqua come una risorsa fondamentale e allo stesso tempo come un diritto fondamentale, ma è un diritto che si materializza davvero solo nel momento in cui a tutti, cioè universalmente, è garantito l'accesso ad un quantitativo di acqua, al quantitativo d'acqua indispensabile per vivere dignitosamente, quindi neppure per sopravvivere. Nel nostro ordinamento questo argomento è stato toccato, direi molto bene, dalla legge Galli del 1994, al numero 36, che fa una scelta, no? Conferma in realtà una scelta, quella di dichiarare, no, la pubblicità delle acque, di tutte le acque, superficiali e sotterranee. E ecco, questa legge però riconosce all'acqua proprio il ruolo di risorsa, di una risorsa fondamentale che deve essere utilizzata dalle generazioni attuali, ecco, cercando di serbarne di serbare l'acqua necessaria anche alle generazioni future. Quindi si richiama addirittura ad un principio di solidarietà. Sulla stessa linea si muove il codice dell'ambiente, l'articolo 144 del codice dell'ambiente, che per lo più, diciamo, ripropone, no, il testo che noi troviamo nella legge Galli. Sia il codice dell'ambiente sia la legge Galli poi però affermano anche un principio, cioè il principio in ragione del quale, ecco, l'acqua deve essere innanzitutto prioritariamente utilizzata, destinata al soddisfacimento degli scopi umani. L'articolo 144 del codice dell'ambiente ci dice infatti che gli usi diversi dal consumo umano sono consentiti nei limiti in cui le risorse idriche siano sufficienti e a condizione che non ne pregiudichino la qualità. E qui tocchiamo, diciamo, utilizziamo una parola, quella di qualità, che potremmo anche declinare come proprietà dell'acqua, che ci avvicina al tema al quale sono stata invitata a parlare, il tema del rapporto tra acqua e salute. E qui posso dire che riutilizzare, diciamo, una parola che è stata in precedenza utilizzata dalla professoressa Di Lauro, la banalità, cioè il rapporto tra acqua e salute è un rapporto davvero banale, perché l'acqua
è un elemento, anzi un alimento, l'unico alimento indispensabile per la nostra sopravvivenza, per la nostra vita. Non possiamo assolutamente farne a meno. Possiamo fare a meno di tutti gli altri alimenti, ma non possiamo assolutamente fare a meno dell'acqua. Al tempo stesso però l'acqua è anche, insieme all'aria, uno dei principali vettori di malattie anche molto gravi che nel nostro mondo, diciamo nel mondo degli occidentali, in alcuni casi sono un ricordo, in un altro mondo invece ecco, sono ancora attuali. Mi riferisco al tifo, al colera. Quindi è fondamentale che l'acqua, per essere destinata ad uso umano, abbia presenti delle qualità, delle proprietà che la rendano sicura. E il tema della sicurezza delle acque è sempre stato, diciamo, al centro, no, di tutte le civiltà. Uno degli ultimi documenti, uno degli ultimi testi normativi prima che della questione si occupasse direttamente l'Unione Europea è un articolo, il 248 del testo unico delle leggi sanitarie, che risale al 1934, nel quale si dice che i comuni sono obbligati a garantire e a avere a disposizione, a mettere a disposizione degli utenti acqua pura. Attualmente invece il tema delle proprietà dell'acqua potabile, dell'acqua destinata ad uso umano è affrontato e disciplinato dal diritto dell'Unione Europea, e in particolare una delle prime direttive ad occuparsi di questo argomento è stata la direttiva 80/778, poi successivamente modificata. L'ultima era una direttiva del 2015, la 1785. Ma diciamo, le modifiche che sono intervenute sono parziali e riguardano, diciamo, i criteri di potabilità. Il senso vero di queste discipline è rimasto, il contenuto, diciamo, di fondo di queste norme è rimasto intonso. Nella direttiva sulle acque potabili, quindi sulle acque destinate ad uso umano, troviamo innanzitutto un'indicazione di cosa si intenda, che cos'è l'acqua destinata ad uso umano e quali caratteristiche o proprietà la rendono idonea all'uso umano. L'articolo 2 della direttiva 8778 ci dice che per acque destinate a uso umano si intendono tutte le acque utilizzate a tal fine, allo stato in cui si trovano o dopo un trattamento, qualunque ne sia le origini. Quindi qualsiasi, diciamo, tipo di acqua, da qualsiasi origine essa venga, può essere destinata ad uso umano se viene o se è in origine idonea, no, ad essere consumata dall'uomo. Che cosa si intende però per uso umano dell'acqua? Essenzialmente si intende un uso alimentare, perché sono acque destinate ad uso umano quelle che vengono utilizzate per la preparazione di alimenti o pure quelle che vengono direttamente consumate, quindi bevute, e poi le acque che vengono utilizzate anche per fini igienici. Al fine di rendere sicure queste acque, dicevo, devono presentare dei requisiti, delle caratteristiche. Sono le cosiddette CMA, cioè le concentrazioni massime ammissibili, che riguardano sia degli elementi che sono benvenuti nell'acqua entro certi limiti, sia gli elementi tossici, che sarebbe meglio non ci fossero, ma se ci sono, ecco, sono tollerate entro certi limiti. L'allegato 1 poi prevede che praticamente quest'acqua deve rispettare queste caratteristiche. L'acqua che rispetta queste caratteristiche quindi è un'acqua idonea ad essere utilizzata per usi umani. Ma che cosa si intende per acqua idonea ad essere utilizzata per un uso umano? Cioè, che cos'è un'acqua sicura? E qui io sono andata un po' a vedere quello che ci dicono
scienziati, la scienza. Quali sono le proprietà dell'acqua potabile? A cosa è funzionale l'acqua potabile? E qui potremmo veramente scrivere un bugiardino senza fine. Io mi sono limitata a prendere nota di alcune delle proprietà dell'acqua potabile, dell'acqua comune. E praticamente scopriamo per modo di dire, che qualsiasi acqua destinata ad uso umano è in grado di entrare nella struttura delle sostanze da cui è composto il nostro corpo, quindi nei nostri tessuti, nel nostro sangue, di agire da solvente nel rapporto con altri nutrienti fondamentali, per esempio minerali, vitamine idrosolubili, aminoacidi, glucosio, che svolge un ruolo fondamentale nella digestione, nell'assorbimento, nel trasporto e nella utilizzazione dei nutrienti. Poi l'acqua, qualsiasi tipo di acqua destinata ad uso umano, è il mezzo attraverso il quale il nostro organismo elimina le scorie metaboliche, agisce da lubrificante e da ammortizzatore per le nostre articolazioni, per i nostri tessuti, mantiene elastica e compatta la pelle, le mucose, fornisce un contributo primario nel meccanismo della respirazione. L'acqua è poi, naturalmente lo sappiamo, essenziale nel processo di termoregolazione. Ma potremmo anche aggiungere altre proprietà dell'acqua. L'acqua ci viene in aiuto anche quando stiamo male. Per esempio, alcune delle malattie che si trasmettono attraverso l'acqua, come il colera, nel 95% dei casi possono essere risolte assumendo acqua. L'acqua ci protegge, ci aiuta quando abbiamo l'influenza, perché integrando liquidi manteniamo sotto controllo, contribuiamo a mantenere sotto controllo la temperatura. Insomma, l'acqua ha davvero delle proprietà miracolose, ma qualsiasi acqua, quindi qualsiasi acqua che sia idonea ad essere utilizzata per scopi umani, qualsiasi acqua che abbia le caratteristiche indicate nelle direttive oggi che si occupano appunto di questo tipo di acque. Tra le acque che vengono destinate ad uso umano, però, non nella disciplina delle acque che sono destinate ad uso umano non rientrano però alcuni tipi di acque che sono comunque destinate di fatto ad uso umano. Per esempio, le acque minerali e le acque medicinali. Prima di parlare delle acque minerali, salto alle acque medicinali. Le acque medicinali sono dei veri e propri farmaci, e quindi la disciplina per questo tipo di acque va cercata anche in questo caso è l'ordinamento dell'Unione che se ne occupa, quindi nelle direttive, alcune anche in alcuni casi anche remote, ma una delle prime direttive sui farmaci addirittura risale al 1965, la numero 65, che poi è stata sostituita più di recente dalla direttiva 2001 numero 83. Ecco, dobbiamo andare a cercarla in questo ambito, la disciplina delle acque medicinali, cioè delle acque che sono farmaci. E che cosa sono i farmaci? I farmaci, secondo la definizione che ci viene fornita dalla direttiva già remota, la numero 65 del 1965, ci dice che per medicinale si intende ogni sostanza o associazione di sostanze presentata come avente proprietà curative o profilattiche delle malattie umane, oppure come ogni sostanza che possa essere utilizzata sull'uomo o somministrata all'uomo allo scopo di ripristinare, correggere, modificare funzioni fisiologiche, esercitando un'azione farmacologica, immunologica o metabolica. L'azione farmacologica delle acque terapeutiche, delle acque medicinali è sempre stata conosciuta, è conosciuta storicamente.
L'acqua e le acque termali, per esempio, storicamente venivano utilizzate per curare moltissimi tipi di malattie. In passato anche è vero che, diciamo, l'acqua, e in particolare questo tipo di acqua, erano tutto sommato uno dei pochissimi strumenti che si avevano a disposizione per guarire o per cercare di guarire. Diciamo, a oggi la scienza ci fa scoprire che queste qualità, che un tempo erano semplicemente intuite, ecco, sono scientificamente dimostrate, e che quindi le acque medicinali hanno veramente delle capacità, delle proprietà terapeutiche. Oltretutto le acque, diciamo, le acque medicinali, proprio perché normalmente vengono assunte in un ambiente particolare, aiutano a ritrovare, no, un equilibrio che non è solo fisico ma anche psichico, complessivo, quindi spesso vengono utilizzate anche da chi sta bene, però sono dei farmaci e infatti dovrebbero essere assunte su consiglio del medico, non devono essere sostituite all'acqua comune. In genere, ecco, i medici ne consigliano una assunzione progressiva e per un determinato tempo, proprio come un qualsiasi farmaco. Passiamo ora invece forse alla nota dolente. Io, diciamo, ho cercato di accerchiare l'argomento e di arrivare al tema delle acque minerali, che sono, o perlomeno vengono presentate come acque funzionali, quindi come un alimento che ha delle doti, delle caratteristiche, delle proprietà salutari particolari. Chiariamo subito un punto: le acque minerali sono alimenti, rientrano nella definizione di alimento dell'articolo 2 del regolamento 178 del 2002, sono sostanze che sono destinate ad essere ingerite, sono sostanze, le acque minerali, che vengono utilizzate anche come ingrediente nella composizione di altri alimenti. Pensiamo per esempio alle paste, a molti tipi di paste che vengono prodotte utilizzando acque minerali o addirittura acque di sorgente. Però a questo punto dobbiamo dobbiamo chiederci per quale motivo, ecco, le acque minerali, così come le acque medicinali, non sono come tutte le altre acque, quindi non rientrano, diciamo, nella definizione generale delle acque destinate all'uso umano che abbiamo visto, e nella disciplina che abbiamo visto in precedenza. E qui forse ci aiuta un pochino fare diciamo, distinguere tra quello che succedeva ieri e quello che succede adesso. Quando appunto la scienza non ci aveva ancora messo a disposizione dei veri e propri farmaci, le acque minerali insieme e tutto sommato confondendosi con le acque terapeutiche rappresentavano diciamo, un vero e proprio presidio medico. Un regio decreto del 1919, del 28 settembre del 1919, definisce le acque minerali come quelle che vengono adoperate per le loro proprietà terapeutiche o igieniche speciali, sia per la bibita sia per altri effetti o usi curativi. Quindi era chiaro in quel testo normativo che le acque minerali diciamo, si differenziavano dagli altri tipi di acque perché producevano degli effetti benefici terapeutici. Qui la parola utilizzata non è neppure benefici ma terapeutici, quindi farmacologici sulla salute. Attualmente la disciplina delle acque minerali la ritroviamo nel contesto del diritto dell'Unione Europea. La prima direttiva ad occuparsene è stata la direttiva 777 dell'80, che anche in questo caso troviamo una definizione o comunque una descrizione di cosa si deve intendere per acqua minerale e del perché
l'acqua minerale si differenzia dalle altre acque. E l'articolo 1 di questa direttiva ci dice che per acqua minerale si intende un'acqua batteriologicamente pura, la quale abbia origine da una falda, da un giacimento sotterraneo o provenga da una sorgente con una o più emergenze naturali o perforate. E poi aggiunge: l'acqua minerale si distingue nettamente dall'acqua ordinaria per la sua natura, caratterizzata dal tenore di minerali, oligoelementi ed eventualmente per gli effetti, e per la sua purezza. Queste caratteristiche, aggiunge la norma, che sono tali da conferire all'acqua minerale le sue proprietà salutari, devono essere valutate sotto diversi profili, sotto il profilo geologico, idrogeologico, fisico-chimico, microbiologico e, se necessario, farmacologico, fisiologico e clinico. Nella norma poi troviamo anche le menzioni che sono autorizzate quando noi mettiamo in commercio un'acqua minerale. Oligominerale, minimamente mineralizzata, solfata, clorurata, calcica, eccetera, eccetera. E poi ci sono alcune indicazioni in più: indicata per i neonati, indicata per diete povere di sodio, può avere effetti lassativi, può essere diuretica. Poi altre menzioni possono eventualmente essere aggiunte se sono scientificamente fondate sulla base di un'autorizzazione che deve essere rilasciata dal Ministero. Ora, il punto è che queste menzioni vanno al di là di quelle previste dal regolamento 1924-2006 e in particolare dal regolamento 432-2012, articolo 13, paragrafo 3, che contiene praticamente un elenco di tutti i claim, potremmo dire, salutistici che possono essere attribuiti agli alimenti. Ecco, il paragrafo 3 dell'articolo 13, proprio riferendosi all'acqua, ci dice che l'acqua può circolare con due essenzialmente menzioni. L'acqua contribuisce a mantenere funzioni cognitive e fisiche normali se si associa ad un consumo di almeno 2 litri di acqua al giorno. L'acqua contribuisce al mantenimento della normale funzione, nella normale temperatura, anche in questo caso se si associa ad un consumo di almeno 2 litri di acqua al giorno. Quindi sostanzialmente l'articolo 13, paragrafo 3, ci dice che diciamo, dell'acqua si può dire che, come dire, svolge le funzioni dell'acqua. Allora io poi sono andata un attimo anche in questo caso a vedere che cosa si dice sul piano scientifico dell'acqua minerale e ho consultato un documento molto recente del 2020 pubblicato dall'Istituto Superiore di Sanità e praticamente ho trovato diciamo, tutta una serie di notizie che diciamo, forse sono già, anzi sicuramente sono già note. Ho trovato per esempio che le acque tutte non contengono calorie, pertanto non vi è motivo, scientificamente parlando, di presentare un'acqua come un'acqua snellente. Ho trovato scritto che il sodio è presente nelle acque anche quando è presente in concentrazioni più alte, ovviamente all'interno e sempre al di sotto dei limiti ammessi. E perché è rilevante per la salute la quantità di sodio che è presente nell'acqua, quindi non c'è nessun rapporto di causa-efficienza, per esempio, tra il consumo di un'acqua che contiene un livello diciamo, di sodio più alto e l'ipertensione, un peggioramento dell'ipertensione. Ho trovato scritto: non è vero che il calcio presente nelle acque favorisce la formazione di calcoli renali.
perché studi collaudati, ecco, dimostrano che non c'è nessuna correlazione tra queste due cose. Al limite, questa magari è una cosa buffa, è vero che il calcio ottura le nostre tubature. Pertanto, ecco, non è vero che l'acqua povera di calcio è più indicata per chi ha problemi di calcoli renali. Ciò nonostante, cioè nonostante quello che dice la scienza, ecco, è evidente a tutti noi che sono in circolazione acque minerali che riportano a, diciamo, indicazioni, claim salutistici del tipo aiuta a eliminare i liquidi in eccesso, le tossine, puliti dentro, belli fuori, ti senti più in forma e più leggera, l'acqua che elimina l'acqua, le acque della salute riferite ad alcuni tipi di acque. Su queste menzioni l'organo di autodisciplina pubblicitaria, il giurì, ma anche l'autorità garante per la concorrenza e per il mercato sono intervenute ripetutamente censurando queste pratiche, ritenendole scorrette perché fuorvianti. Ne riferisco forse una delle prime. Nel 2004 il giurì dichiarò che l'affermazione acque della salute doveva essere considerata ingannevole perché evoca qualità salutari che sembrano appartenere solo a quel tipo di acqua. Quell'acqua in realtà sono comuni a tutte le acque. Dicevo, si sono ripetute queste decisioni di condanna di queste menzioni, ma nonostante questo queste pratiche sono andate avanti, sono state reiterate, in molti casi dallo stesso operatore commerciale. E qui viene da chiedersi perché. Allora, una ragione potrebbe essere che le sanzioni, soprattutto sanzioni pecuniarie che sono previste contro questo tipo di condotte, non sono un vero deterrente, sono troppo basse rispetto al guadagno che diciamo, gli operatori ottengono dall'uso improprio di queste menzioni, di questi claims. Però un altro motivo potrebbe essere anche proprio il dato normativo, cioè l'equivocità. Io diciamo in questi giorni, insomma, me lo sono chiesto più volte, è vero che l'operatore divulga un messaggio che è fuorviante, che è falso, però è anche vero che l'origine dell'equivoco forse sta proprio in quelle norme che disciplinano le acque minerali, nelle quali ripetutamente si fa riferimento alla capacità, alle funzioni salutistiche di queste acque. Solo per chiudere, un ultimo episodio che ha visto coinvolto addirittura, o perlomeno ha visto prendere posizione anche l'Associazione Italiana per la Ricerca contro il Cancro, a proposito delle acque cosiddette leggere. Sono acque povere di deuterio, che è un isotopo dell'idrogeno. Praticamente le acque pesanti sono quelle che vengono utilizzate nelle centrali termonucleari per la produzione di energia atomica. Chi ha pensato di produrre acqua leggera, questo proprio si legge chiaramente anche sul sito dell'AIRC, probabilmente ha fatto un'associazione di questo tipo. Le acque pesanti è scientificamente dimostrato che sono dannose per la salute, se alleggeriamo le acque diventano probabilmente più salutari, quindi favorevoli alla nostra salute. Bene, l'AIRC ha dichiarato sul suo sito che non c'è nessun studio in grado di dimostrare che queste acque, come invece è stato diciamo, divulgato
degli operatori commerciali che vengono a questo tipo di acque, ecco, che queste acque hanno effetti favorevoli sulla salute e tantomeno su chi, ecco, soffre di questo tipo di patologie come il cancro. Grazie. Grazie professoressa Forti. Il tema delle false informazioni che vengono date in maniera ufficiale è abbastanza caldo. Molti anni fa si parlava dell'olio di semi come un olio leggero rispetto all'olio d'oliva. Recentemente mi è capitato diverse volte di vedere delle pubblicità di prodotti surgelati in cui si dice ma per quale motivo dobbiamo metterci degli additivi? Ancora una volta si confondono gli additivi con i contaminanti. Gli additivi sono normati, sono delle sostanze che se vengono usate vuol dire che servono. Quindi voglio dire, questo è ahimè un tema e sulle acque evidentemente lì c'è anche lo zampino di una normativa molto confusa evidentemente. E arriviamo a un altro tema caldissimo che è quello degli alimenti funzionali e degli integratori alimentari. Ce ne parla la professoressa Pamela Lattanzi, professoressa dell'Università degli Studi di Macerata, e eccola che la vediamo già in video. Grazie. Buonasera a tutte, buonasera a tutti. Ringrazio gli organizzatori di questo incontro di studi, e in particolare la professoressa Bolognini per l'invito a parteciparvi e che mi dà l'occasione di trattare di un tema a me molto caro che è oggetto delle mie attività di ricerca negli ultimi anni, che è per l'appunto il tema degli integratori alimentari. E perché parlare di provo a condividere le slide, vi chiedo se anche io conferma diciamo che riuscite a vederle. Tutto bene, vediamo tutto, grazie Pamela. Grazie. Perché parlare di integratori alimentari nel contesto degli alimenti funzionali e in particolare perché parlarne dal punto di vista giuridico? Innanzitutto una prima, forse diciamo più semplice ragione è per capire se la disciplina prevista per gli integratori alimentari possa trovare applicazione anche agli alimenti funzionali o ad alcuni alimenti funzionali. Come diciamo è emerso fin dalla prima relazione della professoressa Pellegrini, gli alimenti funzionali non sono, possiamo dire, oggetto di una disciplina ad hoc, cioè non c'è un regolamento, una direttiva, una normativa nazionale che si occupa della disciplina degli alimenti funzionali. Poi diciamo questo però non significa che gli alimenti funzionali non siano privi di una diciamo di regolamentazione, l'abbiamo anche diciamo scoperto proprio fin dall'inizio, perché sostanzialmente se noi diciamo partiamo dalla definizione di alimento funzionale, dal concetto scientifico, ecco, io muoverei da questo concetto scientifico di alimento funzionale perché è un concetto possiamo dire condiviso, ampiamente condiviso nella letteratura scientifica, di cui ne fanno parte, abbiamo visto tante tipologie di alimenti. Non si tratta di una categoria, possiamo dire, alla quale si applicano diverse regole, sicuramente quelli che possiamo dire hanno un carattere diciamo generale, quelle normative orizzontali, ma più nello specifico quello che dobbiamo andare ad indagare e se possono ricadere nel campo di applicazione di categorie speciali di alimenti, cioè in particolare di quelle categorie che sono disciplinate dal diritto, in particolare dal diritto europeo, e che hanno uno stretto legame con la salute. E nell'ambito di queste categorie speciali di alimenti ricadono proprio gli integratori alimentari. Gli integratori alimentari infatti sono
un alimento che non viene di per sé consumato per gusto, ma perché proprio se ne vuole trarre un beneficio nutrizionale o un beneficio di carattere fisiologico. Quindi una prima ragione è questa, appunto possiamo dire, di capire se la disciplina degli integratori alimentari si applica agli alimenti funzionali o a un sottogruppo di alimenti funzionali, così muovendo dal concetto scientifico che è preso appunto dal progetto FUFOSE. Ma ci sono anche altre ragioni. Un'altra ragione è quella che riguarda il fatto che possiamo dire la disciplina che concerne gli integratori alimentari rappresenta il terreno di confronto per eccellenza di temi legati proprio al rapporto tra alimenti e salute. La disciplina degli integratori alimentari è stata oggetto di una copiosa giurisprudenza della Corte di Giustizia, ma anche di giudici nazionali, è interessata da valutazioni della commissione e così via. E difatti è un ambito in cui si confrontano temi significativi che valgono quindi in generale proprio per il tema, per il contesto di alimenti funzionali, come appunto il rapporto tra salute e alimenti, tra alimenti e medicinali, tra scienza e diritto, nel contesto del diritto tra poteri nazionali e poteri sovrazionali, tutela dei consumatori, diciamo, o libera circolazione delle merci. Quindi possiamo dire si confrontano delle dicotomie che hanno proprio, possiamo dire, ci permette ragionare di integratori alimentari, ci permette di lavorare anche su temi che interessano più in generale il contesto degli integratori funzionali. Per quanto riguarda, quindi passiamo velocemente alla disciplina. Quindi io procederò affrontando il tema, l'analisi della disciplina, alcuni punti, insomma, per il tempo a mia disposizione, della disciplina della normativa appunto che concerne gli integratori alimentari, per capire, per rispondere innanzitutto al primo quesito e poi per affrontare più avanti le altre problematiche che comunque emergono in questo contesto e che possono esserci utili per una riflessione più ampia. La categoria di integratori alimentari trova la sua disciplina in una direttiva europea, una direttiva numero 46 del 2002, che si pone due finalità principali. La prima finalità è quella di carattere mercantilistico, di garantire il funzionamento del mercato degli integratori alimentari e quindi introducendo delle regole a livello europeo armonizzate così che vi siano delle regole per tutti i produttori, e poi chiaramente quella di tutelare la salute pubblica e proteggere i consumatori attraverso la garanzia di una circolazione di soli integratori alimentari che siano sicuri, di integratori alimentari per i quali, in particolare di integratori alimentari a base di vitamine e minerali, vi sia anche la garanzia della loro funzionalità e attraverso una opportuna e corretta etichettatura o pubblicità, in generale informazione di questi prodotti, così che i consumatori possano più facilmente sceglierli. Voglio precisare che la lettura, diciamo l'interpretazione delle regole proposte da questa direttiva è diciamo, consegna una disciplina che non è una disciplina promozionale, ovvero che intende promuovere gli integratori alimentari anziché il consumo di alimenti che non siano integratori alimentari, anzi è una disciplina che sostanzialmente è improntata alla cautela, che richiama l'attenzione a una cautela nell'utilizzo di integratori alimentari e che di fatti diciamo, non perde occasione per sostenere l'importanza di una dieta varia e adeguata. La direttiva, a fronte peraltro di queste finalità di carattere diciamo molto ampio, la direttiva presenta un contenuto piuttosto scarno. Ci fornisce però
quello che possiamo dire per noi è un punto di partenza fondamentale per rispondere alla prima problematica che ci siamo posti, la definizione di integratore alimentare e poi del campo di applicazione di questa direttiva. Detta poi delle regole generali, molto poche in realtà, applicabili a tutti gli integratori alimentari. Queste regole, quindi a prescindere dai loro ingredienti, possiamo dire, dai loro componenti, queste regole concernono i profili informativi e alcuni aspetti che riguardano il controllo di questi prodotti. Poi contiene delle regole applicabili soltanto a una specifica categoria di integratori alimentari, che sono quelli a base di vitamine e di minerali. Prevede che possano essere utilizzate soltanto delle vitamine, solo quelle vitamine e quei minerali che sono elencati diciamo in elenchi allegati a questa direttiva. E poi introduce anche delle regole che peraltro purtroppo non sono ancora state implementate dalla Commissione, come la determinazione dei livelli massimi e minimi di queste sostanze nutritive, e poi diciamo contiene un rinvio al futuro per diciamo a delle regole future per un'altra categoria di integratori alimentari, che possiamo dire oggi forse è quella che accoglie la maggiore attenzione dei consumatori, cioè quella a base di altre sostanze diverse dalle vitamine e dai minerali, e sostanzialmente la direttiva del 2002 demandava alla Commissione diciamo, il compito di vedere se fosse necessario in futuro adottare delle regole specifiche per questi integratori alimentari. La Commissione ha risposto nel 2008 dicendo appunto che non c'era necessità di introdurre delle regole armonizzate. La conseguenza di questo contenuto scarno e possiamo dire non del tutto armonizzato che riguarda gli integratori alimentari fa sì che ampio spazio è lasciato ancora alle normative nazionali, così che interagire con la disciplina giuridica di integratori alimentari significa tener conto sia delle regole imposte, previste dalla direttiva, che necessariamente sono state accolte dalle normative nazionali, ma anche da regole nazionali che legittimamente sono intervenute negli spazi che la direttiva ha lasciato alla competenza degli Stati, con la conseguenza che se noi ci occupiamo di integratori alimentari nel contesto nazionale italiano dobbiamo fare riferimento alla normativa italiana, se ci occupiamo di integratori alimentari nel contesto della Francia dobbiamo fare riferimento alla normativa anche francese e così via. E questo chiaramente ha comportato negli anni problematiche per la libera circolazione degli integratori alimentari nel contesto europeo, perché gli Stati membri hanno adottato disposizioni differenti. La normativa nazionale di riferimento è questo decreto legislativo che ha attuato la direttiva e sostanzialmente ripropone le regole previste dalla direttiva e colma alcuni vuoti della direttiva stessa, quali ho appena accennato. Ma il punto di partenza fondamentale è capire è la definizione di integratore alimentare, perché è fondamentale in quanto possiamo capire se il concetto scientifico di alimento funzionale rientra o meno in questa definizione, e quindi già innanzitutto capire se si applica o no questo provvedimento nazionale. L'articolo 2 di questo decreto legislativo riproduce la definizione di integratore alimentare contenuta nella direttiva, e come potete leggere si tratta di prodotti alimentari destinati ad integrare la comune dieta e che costituiscono una fonte concentrata di sostanze nutritive, quali le vitamine e i minerali, o di altre sostanze aventi un effetto nutritivo o fisiologico, in particolare, ma non in via esclusiva, aminoacidi, acidi essenziali e così via. Al terzo comma precisa poi quali possono essere queste forme di commercializzazione, forme predosate. Da questa definizione quindi traiamo subito degli elementi. Gli integratori alimentari sono dei prodotti alimentari, e quindi possiamo dire in generale rientrano, bisogna richiamare tutto quello che si è detto nella
a proposito della definizione di alimento di quell'articolo 2 del regolamento 178 che la professoressa Di Lauro ha diciamo, analizzato e ha presentato nel suo precedente intervento, che questi integratori alimentari sono prodotti alimentari che hanno lo scopo di integrare la dieta comune, sono concentrazioni di sostanze nutritive o come le vitamine, minerali o altre sostanze aventi effetto nutritivo fisiologico, si presentano sotto forma di dosaggio, capsule, pillole, sciroppi e così via, e che si assumono in piccoli quantitativi unitari. Quindi possiamo dire, ci sembra una definizione molto puntuale, poi se paragonata alla definizione di alimento di quell'articolo 2 del regolamento 178, possiamo dire insomma che qui i confini sembrerebbero molto ben delineati e ben specificati. E la prima diciamo, quindi a confronto con la definizione scientifica del progetto FUFOSE, quindi il nostro punto di riferimento, possiamo dire, in questo contesto, potremmo già dire che non c'è una corrispondenza, soprattutto per il fatto che gli alimenti funzionali non sono si presentano diciamo in una forma convenzionale, non sono pillole o capsule o hanno un'altra forma di dietary supplement, cioè quindi di integratore alimentare, e quindi possiamo dire che di per sé diciamo non c'è una corrispondenza, fermo restando che forme concentrate di sostanze concentrate a partire da alimenti funzionali possono diventare componenti di integratori alimentari, quindi magari sostanze a partire dalla mela, estratti della mela, eccetera, eccetera, che possono diventare parti, ingredienti di integratori alimentari, e quindi a quel punto si applica la disciplina. Ma tuttavia emergono degli elementi importanti da questa definizione che ci sono utili a questo punto per capire se possiamo trarre spunto per comprendere alcuni concetti che ci sono utili anche nell'indagine sulla disciplina applicabile agli alimenti funzionali ai sensi della definizione, che è una definizione scientifica e non legale, che è qui riportata. Innanzitutto dieta comune. Ecco, questo concetto ahimè non è specificato dalla disciplina, né dalla direttiva né dalla normativa nazionale, ma ci fa ben capire che comunque si tratta di alimenti che sono destinati a tutti i consumatori senza particolari esigenze nutrizionali, quindi non sono alimenti destinati a dei consumatori che hanno delle esigenze, cioè a soggetti che hanno delle esigenze particolari come potrebbero essere i pazienti, ma i consumatori in generale possono essere quindi a persone che sono sane e si distinguono pertanto dai pazienti che sono invece destinatari dei prodotti medicinali, ma anche possono essere destinatari di alcuni alimenti particolari che sono gli alimenti a fini medici speciali. Possono essere destinatari peraltro anche di una sottocategoria della popolazione, ma sempre sana in generale, come gli anziani, gli sportivi e le donne in gravidanza. Sostanze, abbiamo detto, sono le sostanze, possono essere diverse. Diciamo, l'altro aspetto che mi interessa, sul quale richiamo la vostra attenzione, perché è un concetto, diciamo, che possiamo dire universale, quando si parla di alimenti e salute, di certi alimenti e dei loro effetti sulla salute, è il termine fisiologico. Nella definizione di integratore alimentare compare il termine effetto fisiologico, sostanze che hanno un effetto nutritivo e un effetto fisiologico. La definizione italiana ne dà alcuni esempi, ma non fornisce una definizione generale di effetto fisiologico. Questo è un termine che noi ritroviamo sia nella definizione di medicinale, di farmaco, che nella definizione di dispositivo medico, quindi insomma di prodotti che operano in contesti ben specifici, prodotti che servono a trattare, curare o prevenire delle malattie. E anche in questi ambiti non ci sono
delle definizioni puntuali. È un termine sul quale la giurisprudenza della Corte di Giustizia è intervenuta, proprio puntualizzando che è un concetto che è anche proprio dell'ambito alimentare. Se noi per esempio prendiamo la definizione che ne è data dai dizionari, effetto fisiologico significa ciò che concerne le funzioni organiche dell'essere umano, ovvero le funzioni e il modo di funzionamento degli organi vitali. Cioè, quindi significa che parliamo di sostanze che hanno un effetto sulle funzioni organiche dell'essere umano, ma chiaramente questa definizione generica poi ci pone delle questioni che ci necessitano delle problematiche. Si parla necessariamente deve trattarsi di un effetto benefico, oppure può essere anche solo un effetto neutro, cioè l'effetto fisiologico dell'integratore alimentare deve essere necessariamente benefico o può essere anche un effetto neutro. Perché mi pongo questa domanda? Perché ad esempio nella normativa sugli health claim, sulle indicazioni sulla salute, si fa specificatamente riferimento agli effetti positivi fisiologici. Nella normativa sugli integratori alimentari non si fa riferimento a una qualificazione in senso positivo o meno o neutro dell'effetto fisiologico. Scarto subito l'effetto negativo perché possiamo dire diciamo, gli alimenti a rischio non possono essere immessi nel mercato, quindi insomma concentrerei la mia attenzione solo su questo, ma questo è un tema molto interessante e questa distinzione tra effetto benefico e anche neutro la ritroviamo per esempio nel contesto dei probiotici. Non c'è tempo ora per affrontare questo tema, cioè se un integratore alimentare per esempio a base di probiotici scientificamente per molti probiotici, forse per tutti, non è provata il loro effetto positivo sull'essere umano, però li troviamo in commercio, comunque hanno un effetto fisiologico e questo effetto fisiologico può essere riportato in etichetta secondo quanto disposto a livello italiano. Quindi insomma questo è un primo tema sul quale è interessante riflettere. E poi l'altra questione riguarda l'intensità di questo effetto fisiologico, cioè quanto può essere intenso per non varcare quel confine che porta una sostanza dall'essere un alimento all'essere un medicinale, perché molti medicinali o dispositivi medici possono essere composti di sostanze che diciamo bivalenti o trivalenti, cioè che possono essere utilizzate anche negli alimenti. Pensiamo negli esempi che sono stati fatti prima anche semplicemente all'aglio. Richiamo questa diapositiva che riguarda diciamo un documento del Consiglio d'Europa sulla omeostasi che proprio si interroga sull'effetto fisiologico e richiama diciamo come capire e valutare quando un effetto è proprio fisiologico, è proprio di integratori alimentari e l'altro è proprio dei medicinali insomma lo richiamo anche perché nel primo intervento della professoressa Pellegrini proprio si è fatto riferimento all'omeostasi e al fatto che sussistono dei parametri per valutarla e che si ancorano, possiamo dire, al quale si ancora un concetto normativo di salute. Poi quella normativa sugli integratori alimentari ci dice quali sostanze possono essere utilizzate nella produzione di questi diciamo, di prodotti, sia quali vitamine e minerali, ma anche quali altre sostanze diverse dalle vitamine e dai minerali. E questo sulle altre sostanze è il punto proprio diciamo, specifico della normativa nazionale, perché qui c'è un vuoto. La normativa europea non si sofferma su questo punto, lascia spazio agli stati e poi questo è un tema molto conflittuale perché, come dicevo, è uno di quegli ambiti in cui gli stati hanno legiferato in maniera differente. Un altro aspetto importante riguarda il fatto che la normativa, in particolare quella italiana, si sofferma sul controllo ex ante ed ex post
dell'immissione in commercio degli integratori alimentari. È prevista una notifica al Ministero della Salute che può, diciamo, rispondere diversamente a questa notifica, accettando oppure chiedendo delle modifiche a sua volta, e c'è un registro degli integratori alimentari. Gli integratori alimentari possono essere soltanto prodotti da specifici stabilimenti così autorizzati. E poi c'è anche un sistema di vigilanza, di nutrivigilanza sugli effetti sul consumo degli integratori alimentari. L'ultimissimo profilo, e poi qui diciamo termino, riguarda, un altro aspetto interessante della normativa riguarda il profilo informativo. In particolare, diciamo, delle regole che concernono gli integratori alimentari, che concernono l'etichettatura o l'informazione in generale integratori alimentari, vogliono rafforzare il profilo informativo, nel senso che si richiede che per questi prodotti vi siano delle informazioni aggiuntive. Innanzitutto che non sia chiaro che non possono essere utilizzati per curare, prevenire o trattare una malattia. Inoltre che non possono essere utilizzati per sostituirsi a una dieta normale. E poi ci sono anche altre informazioni sull'uso, diciamo, come dicevo prima, con cautela di questi prodotti. Queste informazioni che sono contenute in questa slide le ritroviamo, diciamo, sono le stesse che sono indicate nella direttiva europea, ma la normativa italiana fondamentalmente possiamo dire che si discosta un po' dalla normativa europea, perché sotto il profilo informativo, diciamo, pone una differenza, ci sono delle differenze. Una prima differenza è che, per esempio, per la normativa nazionale bisogna anche indicare qual è l'effetto nutritivo fisiologico che è attribuito alla sostanza. Voi mi direte, ma è scontato che un integratore alimentare, l'etichettatura di un integratore alimentare debba anche richiamarsi a questi profili. Perché, come dicevo fin dall'inizio, gli integratori alimentari sono utilizzati con uno scopo ben preciso. Ebbene no, la normativa europea non impone la indicazione anche di queste informazioni, cioè non impone al produttore di dirci l'integratore a base di aglio serve a questa cosa qui. Questo perché? Perché secondo il contesto normativo europeo questo compito deve essere svolto dalla normativa, dal regolamento 1924-2006 di cui si è parlato, diciamo, più volte in questo contesto, e quindi infatti questa disposizione sostanzialmente è incompatibile con la normativa europea e più volte è stata sollecitata l'Italia diciamo, a non pretendere l'applicazione, e laddove l'Italia, ad esempio nell'allegato, nella normativa ministeriale che indica quali sono le sostanze che possono essere contenute negli integratori alimentari e a volte indica anche quali sono gli effetti fisiologici collegati a queste sostanze, si dice chiaramente in questo documento che non hanno nessun valore legale queste indicazioni. Insomma, quindi questo è un aspetto piuttosto complicato e interessante dal punto di vista giuridico. L'altro profilo invece per il quale si distingue la normativa nazionale è che vuole molto richiamare l'aspetto legato ai rischi che sono collegati all'utilizzo degli integratori alimentari e che invece, diciamo, non è presente nella direttiva europea. E proprio quest'ultimo profilo mi consente di dire che diciamo, possiamo dire, a riflettere, e qui chiudo davvero, su quali possono essere i campi, diciamo, di indagine che riguardano gli integratori alimentari, che sono interessanti anche nella prospettiva dello studio giuridico degli alimenti funzionali. Il fatto che negli anni sia aumentata la preoccupazione sui rischi legati al consumo di integratori alimentari, un consumo che è cresciuto in maniera molto importante negli ultimi anche periodi legati alla pandemia, e che quindi hanno chiamato sempre di più l'attenzione delle istituzioni europee non solo a
a focalizzare la loro attenzione su quelle sostanze che sono normalmente utilizzate negli integratori alimentari, che ad oggi erano oggetto, diciamo, sono oggetto di disciplina europea. Difatti si prevede una futura normativa sulle piante, preparati a base di piante, che verrà proprio adottata con lo scopo di garantirne la sicurezza, e questa normativa avrà interessi non soltanto per il contesto integratori alimentari, ma possiamo dire in generale, proprio anche ragionando nella prospettiva di alimenti funzionali. L'altro tema interessante è quello dello sblocco delle autorizzazioni e dei claim sulla salute relativi proprio a questi specifici diciamo altre sostanze diverse dalle vitamine e minerali che fanno parte degli integratori alimentari e che riguardano appunto la normativa sui claim. Non si è avuto modo di parlarne oggi, ma questo è un tema molto importante che deve essere appunto che riguarda anche gli alimenti funzionali, secondo il concetto che abbiamo ripreso. E l'ultimissimo tema è il fatto che si sta affermando sempre più diciamo l'approccio anche di valutare il bilanciamento tra rischi e benefici nell'utilizzo, nell'impiego degli integratori alimentari e degli alimenti in generale. Ci sono degli alimenti che presentano dei benefici, ma al contempo possono avere degli aspetti, dei rischi, non tanto sotto il profilo, diciamo, sotto il contesto del profilo nutrizionale, ma diciamo più dal punto di vista della presenza, ad esempio, di contaminanti nel pesce, e quindi diciamo ma che il pesce contiene anche delle sostanze molto importanti, ma a volte sostanze che possono essere pericolose. Quindi si sta affermando questo concetto di valutazione dei rischi e benefici, che è un concetto proprio del campo medicinale. È un campo di indagine nuovo nel contesto alimentare e che presenta senza dubbio diciamo un ambito di confronto tra scienza e diritto che è molto molto interessante, e che a mio parere potrebbe essere anche molto importante affrontare nel contesto del progetto, appunto Il tempo della mela, che secondo me è un eccellente esempio di dialogo tra saperi diversi, un dialogo che sicuramente potrà essere molto utile per i consumatori e anche per i produttori e per il territorio in generale. Scusate, io ho preso troppo tempo, ma mi dispiace, questo era un rischio che si correva invitandomi a parlare di questo tema, che per me è molto molto caro, quindi mi scuso, ma è un tema che mi appassiona, perdonatemi. Grazie professoressa Lattanzi per la sua presentazione, non ci ha preso molto tempo e siamo perfettamente in orario, quindi abbiamo spazio per fare delle domande, quindi io mi rivolgo al pubblico presente e remoto, vediamo se ci sono magari delle domande in chat. Io intanto faccio una domanda per rompere un po' il ghiaccio e mi rivolgo alla collega Nicoletta Pellegrini. Se è collegata, Nicoletta, mi senti? Ci sono. Eccoci. Tu hai fatto un'affermazione molto forte alla fine della tua presentazione dicendo gli alimenti funzionali probabilmente non servono, quello che serve è una dieta bilanciata. Allora, la domanda che volevo farti era questa. Tu ritieni davvero che ci siano sempre le situazioni, le condizioni per poter fare una dieta bilanciata, cioè di non aver bisogno di alimenti funzionali? Mi riferisco a stati fisiologici particolari, stati metabolici particolari, sto pensando, non so, agli anziani, sto pensando a per esempio situazioni di carenze croniche. Ormai anche la popolazione italiana, non solo la popolazione norvegese, è carente di vitamina D. Quindi
Eccomi. Esatto. E quindi la domanda è davvero potrebbero non servire assolutamente nulla gli alimenti funzionali? Cioè potremmo integrare sempre tutto attraverso una dieta corretta? Allora, grazie della domanda, cara professoressa Nicoli, perché mi permette di fare una puntualizzazione. Secondo me è il concetto che non funziona, perché il concetto genera da un lato il consumatore che pur facendo una terribile dieta poi utilizza alimenti per integrare ciò che non vuole integrare in altro modo. Faccio l'esempio del latte con gli omega 3. Ottimo esempio di funzionalizzazione, ma francamente preferirei che la popolazione mangiasse il pesce, consumasse pesce 3 volte alla settimana come raccomandato, perché come diceva anche una collega, che mi ha molto affascinato, quella della funzione, no? E della struttura del componente funzionale, cioè una cosa è se sta nel pesce, che non è solo una questione di struttura e di altre componenti dell'alimento, ma anche perché se io mangio più pesce consumerò meno carne probabilmente, e già consumando meno carne ho un effetto protettivo. Quindi il fatto di avere un alimento con addizionato qualcosa mi sposta l'attenzione verso mangio male e poi però consumo il latte funzionalizzato. Quindi secondo me non è tanto che noi a largo, no? Noi tecnologi, noi nutrizionisti non dobbiamo pensare che l'alimento funzionale non ci debba essere nella dieta, perché in realtà ci sono esempi di alimenti funzionali molto interessanti. Sicuramente, per esempio, popolazione sensibile come possono essere gli anziani, se noi gli forniamo più proteine in un alimento magari tradizionale che loro mangiano più volentieri dell'alimento fibroso, carneo, che gli piace di meno, dopo una certa età che masticano peggio, va bene. Però è il concetto che mi medicalizza la dieta, mi allieva dal fatto che mi occupi di fare una dieta variata, perché tanto posso sempre consumare alimenti funzionali, no? Per cui compro i biscotti con l'inulina che così vado in bagno ma non mangio la frutta e la verdura, bevo il latte con gli omega 3 che così non mangio il pesce che puzza e che devo prepararlo, eccetera eccetera, no? E poi già che ci sono ci aggiungo un paio di integratori alimentari, così senza che poi in realtà ce ne sia bisogno. Ringrazio tantissimo la collega perché veramente mi ha illuminato su tutta questa questione degli integratori alimentari, che userò sicuramente come discussione nelle mie lezioni con gli studenti. Spero di aver risposto alla tua domanda. Sì. Ci sono domande? Domande? No, può essere anche il contrario. Le relatrici sono state molto chiare, devo dire, e molto illuminanti su molti aspetti, per cui se non ci sono eventualmente domande nella chat, giusto per evitare di credo dimenticare. Di no, ci fanno un segno di no da in fondo, quindi direi che non ci sono. Bene, e allora direi che il nostro incontro è concluso. Io volevo innanzitutto ringraziare tutte le relatrici presenti e in remoto, volevo ringraziare soprattutto la professoressa Bolognini per aver organizzato questo incontro bello, misto, proprio fatto da ricercatori, seguito da studenti, e quindi insomma questa interazione di cui parlava Giannina Vizzotto credo sia perfettamente riuscito. E soprattutto è un dialogo tra mondi diversi e dovremmo farlo decisamente più spesso. Quindi grazie mille per l'attenzione e al prossimo incontro. Grazie a voi, grazie a tutti. Grazie a voi, arrivederci, grazie. Grazie, arrivederci. Grazie Pamela, Alessandra e Nicoletta. Grazie a voi.